La fortezza di Fenestrelle Fenestrelle chiuse, alle urla, ai lamenti, agli stenti dei soldati borbonici finiti in disgrazia Per non rinnegare quel grande re che sempre ascoltava le richieste dei suoi seguaci Nessuno lo sa, nessuno si chiede che cosa racchiude quel mostro di pietra Ossa sepolte, cuore inattesa, sospiri nel vuoto, lacrime amare Dei nostri fratelli chiamati alla morte Ingannati da chi con grandi progetti decide di unire le nostre ricchezze alle loro pochezze Squallore indigesto, magheggi e sozzure sepolti nei cuori di chi ancora aspetta Ma tutto svanisce, tutto perisce E la parola regna sovrana in questo mondo di grandi ignoranti Che inneggia e applaude alle apparenze e dà prestigio e dignità Alle sozzure da sventare E alle verità da scoperchiare